Ragazzi, tanto per cominciare il secondo video della giornata, guardate qui primo piano l'Otles, 4000 metri di montagna, uno spettacolo. Passeggiata lungo la passeggiata, giro del campanile nel mezzo al lago. Io mi sono innamorato di questa montagna qui sopra. Ragazzi, sono salite le nuvole e l'outfit si è appesantito, ecco, e tira un bel vento. Guardate che bella sta montagna, ragazzi, mi ha proprio rapito il cuore. Là sullo sfondo, vabbè, l'Otles, maestosissimo. Qua l'Adige, ragazzi, che entra, passa sotto il ponte e cambia colore. Fa cambiare colore al lago. Altra montagna con neve a residuo, ragazzi, quindi lì si parla di 3000 metri in su. Ragazzi, piccola chicca, Curon, Venosta qua, ultimo comune italiano prima del confine austriaco. Sono già austriaci già da 100 km prima del confine, però fa statistica. Madonna che vento, ragazzi, non si sentirà nulla, sono sicuro. Adesso, ragazzi, molto mestamente si torna alla corriera. Comunque, ragazzi, è veramente incantevole. Di solito il lago è parecchio più alto, adesso l'hanno svuotato, dicono. E non oso immaginare in versione invernale come possa essere, con tutto il ghiaccio e la neve tutto intorno. Veramente una meraviglia.
benvenuti a Glorenza. La porta di Glorenza, ragazzi, con neve sullo sfondo. Foto sopra l'Adige. Insomma ragazzi, questo Glorenza, ridente paesino della Val Venosta, austriaco. Siamo nel confine italiano, ma i nomi sono tedeschi, le indicazioni sono in tedesco e vabbè. Guardate queste montagne ancora con residui glaciali nevai dell'inverno. Ecco ragazzi, niente, concludo il secondo video tirando un attimo le somme. Beh, direi che è stata una gita fenomenale, ho visto tutte cose nuove, ho toccato il confine con l'Austria praticamente, ho visto questo famoso lago Resia e la chiesa del paese di Coulon. E quindi ragazzi vi saluto e spero i video vi siano piaciuti e alla prossima. Biologico buono regionale, sì grazie, siamo in Italia, la scritta italiana ultima in fondo.